mie speranze. Ecco, signor Bassanio. Se non avrò un contegno serio, se non parlerò col dovuto rispetto, se bestemmierò più di una volta ogni tanto, se non mi riempirò le tasche di libri da messa, se non avrò un solenne soussier, e se poi a tavola durante il benedicite non mi calerò il cappello sugli occhi e non sospirerò e non dirò amen, amen. Se non osserverò insomma tutte le regole della buona società come uno che per lunga pratica segue una condotta tanto severa da piacere alla propria nonna, non vi fidate più di me. Va bene, staremo a vedere. Oh, ma questa sera è fuori dai patti, non mi giudicate da quello che faremo stasera. Sarebbe un peccato. Ti consiglio anzi di fare più chiasso che sia possibile, perché abbiamo degli amici che hanno voglia di divertirsi. E adesso ti lascio, che ho da fare. E io devo andare da Lorenzo degli altri. Ci vedremo per l'ora di cena, a casa vostra. Addio. Che tu te ne vada via da mio padre in questo modo. La nostra casa è un inferno e ci voleva un diavolo allegro come te per toglierle un po' del suo tedio. E così addio. Questo ducato è per te, Lancillotto. Tra poco a cena vedrai Lorenzo, che è ospite del tuo nuovo padrone. Dagli questa lettera, ma di nascosto. Adesso ti saluto. Non vorrei che mio padre mi vedesse parlare con te. Addio. Il pianto mi toglie la parola. Stupenda pagana, suavissima ebrea. Se un cristiano smaliziato non ti becca, avrò una grandissima delusione. Ah, addio. Queste sceme di gocciole stanno quasi spegnendo la mia forza d'uomo. Addio. Addio, Lancillotto mio. Che grande peccato è questo. Vergognarsi di essere figlia del proprio padre. Ma anche se sono figlia del suo sangue, non lo sono, non odio i suoi modi. Lorenzo mio, se sarai di parola, io la farò finita con questa lotta. Diventerò cristiana e moglie tua, amorosissima. Poi, durante la cena, senza che gli altri se ne avvedano, ce ne andiamo a casa mia. Ci mascheriamo e torniamo tutti un'ora dopo. Ma non ci siamo preparati abbastanza bene. Non abbiamo nemmeno parlato di chi dovrà tenere le torte. È inutile, secondo me, se non si combina bene tutto, è meglio non farne nulla. Sono appena le 4, abbiamo 2 ore di tempo per provvedere. Amico Lancillotto, che c'è di nuovo? Pare che lo saprete se avrete la compiacenza di aprire qui. Io la conosco questa mano. Una bella mano, parola d'onore. E la mano è più bianca della carta sulla quale ha scritto. Notizie d'amore, ve lo dico io. Con licenza, messere. Dove vai? Vado Capri dal mio ebreo padron vecchio a dirgli di cenare stasera dal mio cristian padron nuovo. Vieni, questo è per te. Dì alla bella Jessica che sarò di parola. Ma parlale da solo. Vai. Signori,
Allora ci state alla mascherata di stasera? Io per me, chi mi porta la torcia, ce l'ho. Sicuro che ci sto e vado via subito. E io pure. Aspetta me, Graziano, fra poco a casa di Graziano. Benissimo, lo vincerò. Questa lettera è della bella Jessica, vero? Bisogna che ti dica tutto. Mi ha indicato come devo fare per portarla via dalla casa di suo padre. Di quanto oro e di quanti gioielli si è già provvista. E quale vestito da paggio è già pronto. Se quell'ebreo di suo padre andrà mai in paradiso, ci andrà per le virtù della sua bella figliola. E che la disgrazia non la tocchi mai. La sola sua colpa è di essere stata generata da quel miscredente giudeo. Vieni con me, e strada facendo leggi quel che la mi scrive. Sarà Jessica. A tenere la mia torcia! Vedrai, vedrai. Saranno gli occhi tuoi a misurare la differenza che passa tra il vecchio Shylock e il Bashanti. E Jessica, addio le chicche, addio i dolci che ti davo io. E Jessica, non potrai più dormire, non potrai più russare e non potrai più mandare in brandelli gli abiti che hai addosso. E Jessica, dico! E Jessica, dico! Ti ho detto di chiamarla, non spetta a te. Oh, signoria diceva sempre che non sapevo far niente di testa mia. Mi avete chiamato, che cosa volete? Figliola mia, sono invitato fuori a cena. Eccoti le chiavi di casa mia. Veramente, Jessica, non so perché ci vado. Non mi invitano per affetto, lo fanno per tenermi buono. Io ci voglio andare per più una volta tanto, voglio mangiare alle spalle di qualche prodigo cristiano. Tu chiudi bene tutte le porte di casa mia, Jessica. Ma questa cena mi ripugna. Sento che perderò la mia pace perché stanotte ho sognato da un'aria sacra. Vi prego, signore, venite. Il mio giovane padrone aspetta, come si dice, i vostri rimprocci, approcci. E io i suoi. Sono tutti d'accordo. Non dirò che vedrete proprio una mascherata, ma se la vedrete, avrò avuto ragione io a credere che sarebbero accadute cose straordinarie. Jessica, figliola mia, ci saranno le maschere. Chiudi bene tutte le porte di casa mia, Jessica, e quando sentirai il tamburo e gli strillacci dei pifferi, non ti affacciare alla finestra, non ti arrampicare per il balcone per vedere quegli idioti cristiani. Dalla faccia pitturata, ma tappa bene le orecchie di casa mia, voglio dire le imposte, e non permettere che il frastuono di questa finta pazzia turbi la serietà della mia dimora. Cosa da farsi, mi sono cadere a saprata, va ricordo, mi dico che vuole che ti guarda. Vai avanti, figliolo, di che verrò. Vado, signore, padroncina. Guarda dalla finestra, passerà di qua un cristiano degno dello sguardo d'un ebrea. Che diceva quello scemo della progenie di Agar? Niente. Diceva semplicemente addio, padroncino. È abbastanza buono, povero scemo. Gli è che mangia troppo e lavora poco. Non voglio fannulloni che mi ronzino intorno. Jessica, migliora mia, chiudi bene tutte le porte di casa mia, perché chi ben chiude, ben ritrova. È un vecchio proverbio che non invecchia mai nella mente di un uomo prudente. Chi ben chiude, ben ritrova. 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 Chi ben chiude.
tardi trovo, chi ben chiude, ben ritrovo, chi ben chiude, ben ritrovo. Addio. Se la fortuna mi assisterà, io avrò perduto un padre e tu una figlia. Questo è il luogo nel quale Lorenzo ci ha detto di aspettarlo. È già in ritardo. Ah, inverosimile, gli innamorati sono sempre in anticipo. Sì, ma le colombe di Venere volano 10 volte più veloci per stringere i nodi di un nuovo amore che per mantenere una fede ormai giurata. Verissimo, sempre. La nave imbandierata salpa dalla baia nativa dell'amoroso amplesso del vento. E come pare un prodigo, se ne torna pezzente. I fianchi consumati, le vele in brandelli, smunta squarciata dall'amoroso vento. Ecco Lorenzo, seguiteremo poi il nostro discorso. Scusate amici il mio lungo ritardo. Non avete aspettato per colpa mia ma delle mie faccende. Quando vorrete rubare ragazze per farne le vostre mogli, io vi aspetterò quanto mi avete aspettato voi. Avvicinatevi. Qui abita l'ebreo mio suocero. Ehi! Ehi, di casa! Chi siete? Ditemelo per maggiore sicurezza. Ma giurerei di conoscere la vostra voce. Lorenzo, il tuo amore. Lorenzo, certo. E il mio amore, certissimo, perché chi amo altrettanto? E ancora chi altro sa, oltre a voi, Lorenzo, che sono vostra. Lo sa il cielo, lo sanno i tuoi pensieri. Tenete, nascondete questo scrigno. Ne vale la pena. Sono contenta che sia notte e che non possiate vedermi. Mi vergogno tanto di essere così travestita. Ma l'amore è cieco. E per fortuna gli amanti non possono, con gli occhi loro, vedere le belle pazzie che commettono. Se no, perfino Cupido arrossirebbe a vedermi così trasformata in ragazzo. Venite giù. Dovete portare la mia torcia. Come? Devo essere proprio io a illuminare la mia pazzia. Essa è già per se stessa tanto lampante. Ma amore mio, non è questo un modo per mettermi in luce quando invece io dovrei stare nascosta? Ma nascosta lo siete già in queste deliziose vesti da ragazzo. Venite subito, perché la piena notte passa presto e noi siamo attesi alla festa di Bassanio. Serro bene le porte, mi fornisco di qualche altro ducato e vengo con voi. Ma questa è una gentile, non un'ebrea. Te lo giuro, sul mio cappuccio. Dovreste proprio maledirmi se non l'amassi con tutto il cuore. È savia, per quanto possa giudicarla. Ed è bella! Se i miei occhi mi dicono il vero. Ed è fedele, me l'ha provato lei stessa. È così com'è. Bella, savia, fedele. Dal mio cuore non uscirà più. Jessica! Lorenzo!